La canzone dal sole da Lucio Battisti è un canzone bellissimo. Il cantante sta cantando di una donna che amava e lo lascia. Lui cantata di tutti i loro ricordi, belli e brutti. Il cantante la confronta a un mare nero perché il mare nero è trasparente come me, ma un mare nero non è trasparente. La donna era bella e magnifica, ma loro non potevano comunicare. Nella canzone, il cantante dice che non so più chi sei, ma fai paura oramai, purtroppo. Loro rapporto è difficile, ma loro si amano. Il cantante desidera che poteva vivere con tutti nel mondo, ma non è possibile. Lucio Battisti è nato il 5 di marzo nell'anno 1943 e è morto il 9 di settembre 1998 e di Poggio Bustone. Prima, Lucio Battisti era un membro del duo Mojol Battisti. Battisti è un cantante solo, ma nell'anno 1981. Battisti rompe con Mogol e fa un carriera a solo. Fa una carriera sperimentale con gli strumenti elettronici. I suoi ultimi album sono Cosa succederà alla ragazza e Helgel. Battisti è un cantante rock pop italiano. La canzone del sole è un canzone di un rapporto complicato. Lucio Battisti scrive la canzone nell'anno 1971. Lucio Battisti è il cantante M. Mojol e il paroliere. La canzone dice che è impossibile amare tutti, ma dovete provare perché la vita senza l'amore è un vita impossibile. È un canzone pop rock. È molto popolare. Ha spesso una settimana nelle top charts. Mi piace questa canzone perché è emotiva e ottimista. La canzone è bella e la melodia è semplice ma complessa. Lucio Battisti ha un voce forte, ma anche gentile. La canzone anche ha parole bellissime. Battisti racconta la storia della donna perfettamente in parole che capiamo. La storia è triste, ma vera. La canzone è perfetta. Io raccomando la canzone a tutti.